A Natale puoi fare quello che non puoi fare mai Riprendere a giocare, riprendere a sognare, riprendere quel tempo Che prevesco, mai male che domani è Natale Scusa, compriere ancora l'ogra E devo passare al forno e a vedere le dolce Ecco, il vecchio scolotico, vuoi vedere se adesso è un saluto e nemmeno mi risponde? Ehi, l'altro, guarda signor scolotico Fesserie, il Natale è solo una pezza di terra e anche uno spreco di soldi Buon Natale comunque Craccidi il cappello A soli ordini signore Signore, non è che puoi accenere il saldamento che non possedete? No, questo non spreco di soldi Perché non ti sei messo una coperta in più? Ecco, i conti li ho finiti tutti Non è che lo posso essere così, ma almeno le prese di Natale No, neanche persone, molti fanno gli anni Craccidi, vai la prima volta, non ho bussato Come sta oggi Scruccia di umore? No, non è mai stata bellissima Zio, vuoi venire a cenare con noi? No, neanche persone Perché? Perché da quando ti sei sposato, tu per me non fai niente E io comunque, la nostra vita è sempre male Sì, fesseria Craccidi, muoviti, vuoi la prima volta, non ho bussato E spiegati Craccidi, muoviti, vuoi la prima volta? Posso andare a fare un'altra casa? Ok, va Scruccia, da adesso ne faccio i soldi per i poveri? No, non meno persone Io sono già da pagare le tasse Per i poveri ci pensa lo Stato Via, via, via Sì, signor Stato Non, non sono persone Vai, vai, vai Sì, signor Stato Amore Sì, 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 sì. E' una giornata finita. Adesso bisogna andare solo, solo, solo a casa e potermi al cuore. Basta, cuore. Grazie. Che felice. E' una madre che adesso è un cuore. E' un cuore. E' un cuore. Non mi cerca. Ma tu? Ma tu? Ma tu? Sei male? Si. Perché sei qui? Sono qui per aiutare. In che muro? Ti verranno a trovare tre spiriti per insegnarti ad essere come io. Perché tu sei da te? Sono tutti gli errori che ho fatto. Ma tu eri morto da... Si sono morto, sono morto da sette anni e tu neanche una volta sei venuto trovato. Ma tu non è... Ma... Rimani con me. Non posso. Perché? Il dovere mio è quello che ho fatto. Ti do la possibilità di migliorare, però non posso restare da te. Tu sei quello che ti dico le tue spiriti. Addio. Mi c'è una bellezza. Vediamo se riuscire al solito. Io sono lo spirito del passato. Ti farò vedere il perno tanto. No, no, no. Sparicci, sparicci! Non ti vuoi vedere! No, no, hai paura di me. Vieni. Andiamo. Tu conosci? Sì, sono io, chiuso in una stanzetta che piange e senza rinunci. Fratello mio, andiamo, andiamo a favore di andare, potremo andare insieme, saranno i migliori. E lui, anche così, sarà più chiuso in questa scuola. E lei, lo conosci? Sì, era una sorella a famiglia, era così dedicata al compigliore che al mostro era una novità a un figlio. Ecco, il nostro piatto è finito. Ora, si attende un nuovo piatto, quindi cerca di riposare. C'è un problema. Io sono lo spirito del Natale di Sette. Vieni, vieni con me, non avete paura, acceleriamo il pasto. Io sono l'unica salvezza per te. Guarda, non li riconosci? Ma proprio... Ma non proprio... Ma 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 Luca distrugge! Ma... ma lui è proprio grafico! Io lo faccio! Oh! Lo trattano male! Ma che straccia di conoscere? Vedo una sedia vuota! Di Tim! Di Tim! Quella sedia che sarà vuota il prossimo Natale! Tim! Dimmi c'è il libro! Dipende da te! Devi scegliere la tua strada! Vieni! Il mio tempo sta per scadere! Che occhi neri che hai! Che mani grandi che hai! Attento Scrooge! Attento!!! Quello che vedrai non lo scorcherai mai! Attento Scrooge! Attento Scrooge! Quello che farai non lo dimenticherai mai! Attento Scrooge! thatento Scrooge! Quello che vedrai non lo scorcherai mai! Quando sono triste, ora di rizzo non c'è più. Mamma, mamma, non piace, non lo vediamo. Non lo vediamo. Non lo vediamo mai. Se ne hai più che non sei morto, ma quando? Credo la settimana scorsa. Ma come? Che ha fatto? Non pensavo che pulisce. E poi tutto è stato un cattivo uomo. Non salutavo a me nessuno, perché non sono tanti soldi. E allora che hai lasciato in tutti quei soldi? Sicuramente alla sua ditta. Era la sua sorte, se lo meritava. È stato un uomo persimo. È stato un uomo persimo. Hai ragione. Entro prima io. No, entro prima io. Che mi portate? Apri prima questo, apri prima questo. Però dimmi prima quanto vale. Qua dentro ci sono argento e coperte. Qua le sue capuce. Qua ci stanno le sue cortine del letto. Cinque sterline a te, cinque sterline a te, cinque sterline a te. Quel signore è stato proprio un pessimo uomo. Ed ora nella morte sarà un pessimo uomo ancora di più. Spirito, dimmi che quell'uomo non sono io. Ah, ho capito, sono io. Ho deciso che... Ho deciso di migliorare. E non lo ho sempre in Natale. Sarà sempre nel mio cuore. Oh, è già mattina. Ma che giorno è oggi? Ehi ragazza, che giorno è oggi? Come? Che giorno è oggi? Oggi è Natale, non lo sai? Ah, allora sono ancora in tempo. Allora, fammi un favore. Vai dal macellario e compra la roba più grande che c'è. Ecco i soldi e tieniti il resto. Ok. Oh, che splendida giornata. Quasi quasi andrei a fare una passeggiata. Buon Natale. Ma come? È un miracolo. Ma no, ha battuto la testa. Ma che è lo spirito natalizio? Ehi, bravo. Tu sei il signore che cercava le rimosi, no? Sì. Ecco per te, non sa che. Vanno il buono. Ma stai scherzando? No, no, no. Tieni. Ciao. Ciao, mister Crane. Ciao, seno. Sai che da oggi ti aumenterò il stipendio e ti farò lavorare fino a presto. Grazie. E per te, prima, ti aiuterò sempre e ti darò tutte le cure. Grazie. Ciao. Ciao, nipotino mio. Sì, ma tu che cosa ci fai qui? Ho deciso che da oggi festeggerò tutti i Natali con voi. Sì, lo sai che mi rendi l'uomo più felice del mondo? Sì, lo so. Da qua al giorno mi stai vivendo il uomo più bravo del mondo. Feliz Natale! A Natale puoi Fare quello che non puoi fare mai Riprendere a giocare Riprendere a sognare Riprendere quel tempo Che rincorrevi tanto È Natale, è Natale, si può fare di più È Natale, è Natale, si può amare di più È Natale, è Natale, si può fare di più Per noi Riprendere a sognare